Musica Quindi, facciamo ste sfide del re intanto Ciao bro, come stai? Ciao tazzina, vi do il benvenuto al mio palazzo fluttuante Io sono il re dei giochi, Yu-Gi-Oh Vabbè, vi ho visto da lontano lottare con zelo e grandi capacità E quindi vi offro un posto nel mio tour reale Ovviamente qui non potrete usare né le vostre armi né i vostri charme, accessori Dovrete trovare dei modi diversi per sconfiggere i miei campioni Vabbè Buona fortuna, se perdete siete dei busta Non lo so se... Cioè, nel senso... Magari è rotta, però siccome ti devi riabituare Essendo un sistema di combattimento completamente diverso Non è semplicissimo Quindi per questo non ho tanto voglia di usarla, se devo essere sincero Nooo, volevo fare per strano damage Ah, ho preso un danno Fanculo, vabbè E il pedone lo abbiamo sconfitto Avete sconfitto i miei campioni in pochissimi round Uno, dillo uno Coraggiose tazzine Vabbè, la tua ricompensa un sacco di ricchezza Due monete, wow Vabbè, ti darò il permesso di entrare al prossimo match E perché? Ah, ah, ah Ok, le possiamo fare tutte di fila Fungers Eccolo Il cavalluccio cavallino Forse dovevo prendere calice qua Vabbè, proviamoci Eh, no Bastardo Oh, non si lancia più Godoo Troppo forte E chi ha bisogno di calice? Chi ha bisogno di calice? Chi ha bisogno... Ditemi, chi ha bisogno di calice? Ditemelo Paura Oh, ma non muore mai Quanti colpi ci vogliono? Non muore! Ma perché non sta facendo gli altri attacchi? Raga, ma sto sbagliando qualcosa? Cosa? A win for me and a hell for you Cioè, una lose per te Perché L è poi anche la mossa che fa il cavallo Negli scacchi Pupupupupupu Quindi, eh Questo mi devo avvicinare Questo mi devo avvicinare Eh, sì, mi devo avvicinare Ok E quindi ho sbagliato io prima che... Quindi non è il gioco rigged E ora sono io che sono una pussy Praticamente Mi frega... Lo sapevo che mi fregava Con quella... Guarda lì Vabbè L'ultimo mancava Dai, per favore Non fare quella mossa lì Che non la so controbattere Fai questa Bravo, continua a fare questa Ecco No, no, no Mi frega Mi frega quando fa così Mi frega Non la so... Non la so controbattere Della regina Sabe... Oh Non la so controbattere questo Eh, no Ma non mi interessa Calice Dai C'è un più divertente Caffè Da buttare in culo Calice Ci dobbiamo fare i boss Con Calice Quindi La useremo contro i boss Si può fare Si può fare Si può fare Con Capedra Si può fare Mi manca Jupp che faceva il balletto Per distrarlo Io che devo colpirlo E io che devo colpirlo Da dia Ma voglio contare quanti sono Quindi Mi ha fatto 6 7 8 Vediamo quanti per i Bisogna fare Sto sfigato 10 Oh 10 già ne ho fatti Eh, meno male che sto riuscendo a colpirlo Due volte Di fila 12 Sai, forse ci ne vogliono 15 Vediamo Pezzo di merda No, questo è Questa è imperdibile Raga Questa partita è imperdibile Le ultime parole famose Sfigato Oh 15, 15, 15 Palese l'ultimo colpo Gli manca Palese Palese Palesissimo Palesissimo L'ultimo colpo 17 Ma quanta energia C'ha Veramente No, no Mo mi arrabbio Regà No, mo mi arrabbio 20 colpi 20 colpi 20 colpi 20 colpi 20 colpi Quanta energia ci avrà in due Regà È insano È insanissimo La super che fa il doppio dei danni Ma non posso usare la super Bomber Erano 20 No, in double È infinito È infinito Raga Vabbè È sulle ali di Zephyro Vabbè Hai superato questa battaglia Ovviamente Ricchezze Solo per te Sgancia il dinero Ovviamente Ti permetto di partecipare Al prossimo Match Quindi cavallo Poi c'è l'alfiere Sì L'alfiere Poi c'è la torre E poi la regina I guess E poi il re Vabbè Intanto vediamo com'è l'alfiere Oddio Il papa Sì perché poi l'alfiere sarebbe il bishop Pratico Che cazzo Ma non ho capito Perché mi sono fatto danno Posso ricominciare? Non mi piace Ho preso danno così all'inizio Bishop Che cazzo è combinato Ho preso danno Bopro Tu easy E' già morto No Vabbè Troppo facile Aspetta Le candele non le posso toccare Vero? Immagino di no Immagino di no Credo O le devo sì Le devo Ah le devo spegnere Sembrassano Perché non diventava più rosa Quindi era proprio il contrario Io pensavo che non le dovevo toccare Invece era proprio quello Che dovevo fare No way Easy Dai leva Ti trottolino amoroso Du du da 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 Easy Aiuto Mamma mia per quanto Orco Ah pensavi Volevi No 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 voglio farlo first try Frega cazzi voglio farlo first try Io me lo merito perché I am a fottuto pro gamer Vaffanculo No holy shit Ma tutte le accese Pezzo di merda First try First try I am the got I am the fucking got I am the fucking got First try in blind Proprio Cuphead for haters Cuphead for haters Proprio Mamma mia Sul curriculum Cosa sai fare Questo gli faccio vedere Questo gli faccio vedere Wow Sei stato proprio fortissimo Il tuo reward Pro gamer Pro gamer Piri pi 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 La torre Got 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 Significa greatest of all time Oddio ma cos'è Un boia E cosa succede se prendo il perry Ma sono delle teste mozzate Ah gliele restitisco contro Così Oh Sta dicendo così facile No no c'è qualcosa che non va Sus questa cosa Molto sus Ah le devo colpire più volte Ok si perché sono lontane Ok Devo fare il giocoliere praticamente No Sono andato all'altro lato Quanto cazzo è facile sto gioco Raga Quanto cazzo è facile sto gioco Cioè ma veramente Ci sono persone No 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 È impossibile È impossibile Cioè è troppo facile Raga No Bestia Volevo prendere Dai prendilo Bravissimo O lo prende Non lo ha preso Per un gocciolino No Sì Godo Doppio colpo Doppio Perri Ecco la uso la schivata Ma che mi serve la schivata Raga Quando sei il goat Che ti serve la schivata Guarda dove ne ha lanciato quello No Oh ma è caduto giù Dai muori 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 Fammi fare il suo first try Dai Fammi fare il suo first try Così me la tiro Godo First try First try First try First try Pro gamer Pro gamer Guarda che muscolo Ma come sei fatto questo muscolo Come sei fatto questo muscolo Ore ore su cappello The gods No The goat Come la capra The greatest of all time Sì era carina È vero la torre Non me lo aspettavo Che poi dovevo dargli più colpi All'inizio Non è che avevo capito subito Vabbè Ovviamente Una challenge Con un campione come te È durata così poco Il reward Ancora Di nero Prossimo match Uh Che c'è La regina È l'ultimo Raga It's the end Secondo me ci saranno Re e regina Insieme Dai per forza Oddio Oddio Le devo sparare Ok Sono un attimino Confuso Ok Ho capito Ma il fatto che Devi pure mirare Raga È troppo cattivo No No Non mi piace Non mi piace Ok Qua il first try Direi che è impossibile Da fare Però Ci alleniamo Ci alleniamo Nel frattempo Raga È velocissima Ma guarda Però Metà Vabbè Dai La batto easy All'inizio Non sapevo Come funzionava Date un attimino Il tempio Il tempio Il tempo Di ambientarmi Scusate Cioè Manco start Subito Incomincia a sparare Le madonne Addosso Cioè Calmiamoci Un attimo No Aiuto Oh Easy For link Basta Con queste Di cose sono Di uova Faberjack Che cazzo sono Oh L'avessi presa Una volta L'avessi presa Vaffanculo Se avessi azzeccato Tutti i colpi Che ho sparato Avremmo già finito A quest'ora Raga Cioè Sono bravo a schivare E scarsissimo Nel mirare Porca miseria Oh Ma anche quando Miro bene Non la prendo Che palle Mi sta un po' De emotiva Holy shit Second try Second try È troppo facile Questo Raga È troppo facile Hi Nuovi campioni Il vincitore Come si dice Al vincitore Le spoglie Come si dice Troppa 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 Tutto E così Si è concluso Il torneo Il mio castello Rimarrà ovviamente Un posto dove Allenarti Se vuoi Addio Campioni Ah L'asso Piglia tutto Tu dici Vabbè No Cosa c'entra Scusa L'asso Piglia tutto Qua si parla Di soldi Cioè Di cose da gioco Non di Di carte Cioè Di scacchi Quindi Stai cappando Max Beh Direi Con le nostre 12 monete Possiamo comprare I 4 spari Che ci mancano Crackshot Questa sarebbe La scheggia Va un colpo Dritto E fa un buon danno Poi si Si spezza Anche in Proiettili Più piccoli Cioè Più deboli Che però Sono Vanno a ricerca Automatico Quindi o colpisci Con il colpo Che spari tu Se non colpisci Però Arrivano due colpi Un po' più deboli Verso il boss Quindi è un misto Tra Un erancione Diciamo E un verde Tra virgolette Poi abbiamo Il colpo Elettrico Ok È un colpo A 3 A 3 Quindi uno dritto E gli altri Vanno così Come nel disegno Ok Tieni primo Il lock button Quello che ti fa rimanere fermo Sul posto Per rendere più piccolo La diffusione del colpo Questi sono i cicloni Ok Vabbè Spocato Sporro molto rapido Con Una Una Come si dice Una traiettoria Arquata E un danno Nella media Average Beh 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 Quindi Abbiamo finito Il gioco E tutti i boss Compreso quello segreto Abbiamo fatto Le sfide segrete Quindi Mo' che ci rimane da fare Ci rimane da Sbloccare Calice dorata Lano damage Contro i boss E sbloccare Il potere Della reliquia Queste tre cose Credo che non ci sia Dai Vorrei provare Prima di tutto Un attimino To be honest Le nuove armi Che abbiamo sbloccato Ma così per Per il meme Diciamo Allora Io mi metto la smoke bomb Perché Per fare lano damage Mi serve la smoke bomb E Proviamo Questo Crackshot E Electro bolt Perché sono curioso Di vedere come Come work No Ovviamente Vediamo qui dai Malavitosi Faccio un attimo La regular Ma giusto per provare Ah no dai Facciamo la Voglio vedere come funzionano Come funziona Ah vedi Praticamente Se non lo colpisci Va Redirecta Direttamente Verso di lui Quindi puoi praticamente Solo spammare Una specie di chase Ok Vediamo come la Il cerchio Di quest'arma Non l'ho visto bene Cazzarola Non l'ho visto bene Fatemi Rifarmare un altro Allora vediamo Ah ok Spara Oddio Spara un dischetto Ok Mentre questo qua È il Ok Diceva che sto Usavo il lock Sì Se spari il lock È più Ah vedi È tutto più Ok E questo Uh carina questa Ok Va bene Proviamo anche L'ultima arma Madonna Ste nuove armi Non mi piace nulla Oddio Cioè a volte è comodo Tipo ti metti qua E spanni Cioè Ci stanno Però È proprio che Cioè a me piace Spammare Proprio i dannazzi Con l'arancione Ah ok Questo fa il tornado Carine Ma Io giocherò sempre Con l'arancione E il rosso Ragazzi Mi dispiace Ma This is who I am Quindi Arancione E ro Or E rosso Dai Proviamo sta A prendere sta S Dai Alla Grazie a tutti.